noi alunni sempre insieme ai professori, ed è in 5 anni di mia scuola superiore che scendiamo in piazza assieme per protestare contro la stessa cosa, contro la riforma della buona scuola di Renzi. Principalmente perché pensiamo al nostro futuro all'interno delle scuole, cerchiamo principalmente di passare le nostre giornate in una maniera consona, in una maniera tale da permetterci di amare quello che facciamo, vale a dire studiare per un futuro di cui noi abbiamo la necessità di averlo sicuro. Questa riforma ha scritto nero su bianco che il governo, che lo Stato non può finanziare la scuola pubblica, quindi verrà aperta a chi? Ai privati. Perfetto, noi insegneremo con dentro le classi gli striscioni, vieni a comprare al mio negozio, ma stiamo scherzando? È questa la scuola siamo noi non la vogliamo questa scuola di questo governo fascista. La buona scuola di Renzi, della Giannini e del suo esecutivo non è realmente la scuola che ci serve. Ci serve una scuola che badi molto al welfare, al diritto allo studio e all'edilizia scolastica, soprattutto qui in Sicilia. Attraverso questa riforma viene a mancare un elemento fondamentale, la cooperazione tra il preside, la famiglia e il collegio dei docenti, che è sovrano. Quindi parlando di albi territoriale, togliendoci gli scatti stipendiali e soprattutto una riforma della scuola che non tiene conto dei docenti, ovviamente è una cattiva scuola. Lo dimostra tutte queste persone che stanno protestando, ma non solo i docenti, anche i familiari, i bambini, i ragazzi.